Sì, K1, G1, Oscar, Messico, Barolo, Indie, C1, Delta, Tango, Roma, Itino, Ere, Grecaca. Bene, i salutoni vanno a Vuelos, mi leggo qui su qualsiasi time, Vuelos, OM3, Francia, Zia e Zelanda. Benissimo, te li ha bussato Radicovini? Con il permesso di Gianfranco, permesso 2, Torino, io passerei il microfono all'amico Vini. Vini Gianfranco e l'amico Vincenzo, la Whiskey Bam 1 Lima, Whiskey Bologna 1 Lima, negli Stati Uniti. Con la buonasera a te il microfono Enzo, Whiskey Bam 1 longer, 29 and wait, over. La notte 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 la Vieni, questi bravi uno lì, 29 regra e cacca, io ti ascolto 9-10 qua, mattina mia, io non non ci capisco più nulla con sta propagazione comunque, 5-9-5 fino a picchi di 10 diviso freddore Vieni, bene, con il Tonino c'è anche l'amico Gianfranco a cui passerò subito il microfono dalla Secretrovacchia, arrivi molto bene Vieni, qua giornata di sole, oggi però la temperatura non è salita oltre i 14 a Londra, c'è ancora il sole ma la sera stamattina presto, verso le 6, c'erano i 5 gradi qua, per noi sono temperature polari qui, ok, bene, allora Gianfranco il microfono per te, se hai copiato l'amico Uschi Bravo molto, no, sei stato un Lino, non so come la propagazione con te nelaredo degli Stati Nizi, Otton Lutico, Parrato, Ingrazio 대 Pone Uno, Delta Tango Rove, vai per l'amico Nino, Italia Tango 9 Romeo Yankee Hotel, Italia X-Ray 1, Delta Tango Romeo barato Oscar Mike che riprende operatore Gianfranco. Per quanto riguarda l'operatore dell'America, Whisky Bravo 1 Lima, l'ho ascoltato molto molto basso, molto molto basso, non riuscivo bene a capire forse se bisognava spostare un po' l'antenna, ma ho preferito lasciarla così, tanto era questione di un attimo. Per quanto riguarda qui la temperatura, qui siamo a un grado, in questo momento un grado sopra zero e il cielo è sereno, completamente sereno, neanche una nuvola, un po' di venticello, ma molto molto freddo e umido. Adesso rilancio subito Italia Kilo 1, Giuliette Uniform Oscar, Tony ha modulato Italia X-Ray 1, Delta Tango Romeo barato Oscar Mike.